Arisa! Ciao, ciao, buonasera! Arisa è qui! Sono pazza di gioia, guarda che ti sia tornata. Dai, sediamoci. Buonasera a tutti. Perché stavo dicendo, oltre ad essere una delle più belle voci, veramente, non soltanto italiane, ma per me tu hai una voce che è uno strumento musicale, è troppo alto lo sgabellin? È troppo alto lo sgabellin? No, va bene. Mi metto un po' così. Molto sexy. Sì. Allora, intanto, come mi fa ridere Arisa, credo poche nella mia vita, e poi lo sai, ci vogliamo tanto bene. Sì. È nata una bella amicizia, fatta di cose, di verità, di momenti veri, di cose che si raccontano tra donne, quando, insomma, molto bella. È facile essere tua amica. E tu sei speciale, cara mia. Guarda, tu sei gentile. No, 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 dico la verità, io dico quello che penso e quello che penso io, lo penso anche molto. Ah, che carina! Vedi perché il pubblico ti vuole bene. Grazie, anche a te. Vediamo subito. Abbiamo dei filmati carini, così. Cominciamo subito. Mille... No, che mille? Non vedo. Duemila? Ma no, 2019. 2019. Ma lì è scritto 2019, mi sembrava strano. È scritto sopra. Un Sanremo del 2019, un Sanremo invece di dieci anni fa. Grazie ai miei autori, sempre meravigliosi e attentissimi, grazie. Allora, aspetta un attimo, Mara. Ragazzi, ho dormito un'ora e un quarto. 2019, ha detto. Ecco, ma andiamo. Sincerità di che anno era? 2009. Ah, ecco, appunto. Ma andiamo. Quello che c'è, c'è. Ma andiamo. Sincerità, un elemento imprescindibile Per una relazione stabile Che punti all'eternità Adesso la porto davvero Noi siamo partiti da zero All'inizio era poca ragione Nel vortice della passione Fare e rifare l'amore Per ore, per ore, per ore Aver poche cose da dirsi Ma pure da volte pentirsi Ed io Con i miei sbalzi d'umore E tu Con le solite storie E lasciarsi Ogni due settimane Pugge per non farmi soffrire A volte era meglio morire Sincerità Adesso è tutto così semplice Con te che sei Con te che sei l'unico complice Di questa storia magica Uh, sincerità Un elemento imprescindibile Una relazione stabile Che pungi all'eternità Come eri carina Come eri carina Ero carina Molto carina Sei molto, molto bella adesso Eh sì Da lì Però era Ti eri creata questo personaggio Questo carattere Questa personalità Come ti eri Il look così particolare L'avevi deciso tutto tu Sì Da dove parte? E sono stata aiutata In generale da una serie di eventi Che mi accadevano davanti agli occhi Cioè trovavo quello che immaginavo Tipo le scarpe un po' a punta Di Charlie Chaplin Di vernice Io direi Io dicevo Vorrei proprio un paio di scarpe Come Charlie Chaplin E le trovavo Le trovavi dove? Le trovavo Nei negozietti Anche gli occhiali Ho avuto Diciamo Ci sono state delle persone In quel periodo Che mi davano dei consigli Molto buoni Tipo la signora Luxardo Io portavo gli occhialini Sì E lei mi disse Marisa non li togliere gli occhiali Tienili E metti quel modello lì Che poi ha fatto tendenza Sì sì Ha fatto moda Sono stata aiutata da diverse persone Però ho fatto poi io Tutto insieme Il mix Sì Così Andiamo avanti Abbiamo un altro filmato Non dico l'anno Ma mandiamo il filmato Vince Il 64esimo festival di Sanremo Arisa Io sono qui Per ascoltare un sogno Non parlerò Quando ti hanno comunicato Che eri tu la vincitrice Tu non ho capito Sei rimasta Come interdetta Preplessa Cioè non hai avuto reazione È stato così Te l'aspettavi o no? Ma sì che me l'aspettavo Ah sì? Sì sì Avete visto la faccia Avevo il dito in bocca E diciamo ma sì tanto Non vinco Non vinco Non vinco Quando hai detto il mio nome Io ho detto Nella mia lingua E mo' L'espressione era col fumetto E mo' Allora Il giorno dopo da Fazio E il giorno prima da me No Te l'aspettavi o non te l'aspettavi? Non lo so Io mi aspetto le cose Però poi Diciamo che faccio fatica anche a capirmi da sola In generale Cioè me l'aspetto Però non me l'aspetto Però lo vorrei Però poi non lo voglio La vita Così è sempre così per me Ringraziando Cioè il cielo Che comunque Decidiamo molto poco Di quello che ci capita Che alla fine Insomma La vita va avanti La vita va avanti Succedono cose Senza che tu Ma tipo che ti succede amore? Dimmi a me Che ti succede? Tipo che? Beh che nonostante tu a volte non credi in delle cose Quelle cose comunque se sono Diciamo segnate nel tuo destino Avvengono Accadono Io non ho mai creduto di essere adatta a nulla E invece la vita mi ha sempre fatto Mi ha sempre detto il contrario E io non faccio altro che avere fiducia in lei Mi faccio portare Il fatto è che tu sei così speciale Sei veramente speciale Sei quasi magnetica Proprio perché sei così No io sono in ascolto Ti ringrazio tantissimo Io penso che tu sia molto più speciale di me Però io Senti Rosalba cosa ti rende? Che cosa ti dà gioia? Che cosa ti dà gioia nella vita? A me dà gioia respirare un clima di armonia Di serenità Quando c'è una vera Diciamo Comunione tra le persone Quando si sta bene Quando non ci sono doppie cose Quando si vuole stare davvero insieme E si sta bene Non è nulla forzato E tu riesci a trovare tutto questo? Sì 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 Io riesco fortunatamente Tu elimini quello che può Darti fastidio Quello che può farti male Cioè perché per vivere come dici tu Devi sempre cercare di trovare Quell'equilibrio giusto Con le persone che ti circondano Con le persone con le quali lavori Con le persone che fanno parte Della tua vita Con i tuoi affetti Per cui cerchi di rimuovere Quello che non è Consono al tuo modo di vivere Sì Purtroppo sì Però dico sempre quello che penso Anche se una persona In un certo momento Mi sta facendo del male Io so che la perderò Però glielo dico Cioè magari lei non mi calcolerà mai più Però le dico quello che penso Cioè perché mi fa del male Perché io decido di interrompere Io Mi voglio bene Mi voglio proprio bene Bisogna volersi bene La strada è proprio quella Mettere da parte chi ti fa del male Il segreto è proprio quello Vediamo un altro filmato Carlo Conti ti ha voluto Il Festival di Sanremo 2015 Vero? Bravissimo Vediamo insieme Bella la vita Che se ne va Un fiore, un cielo La tua ricca povertà Il pane è caldo La tua poesia Tu che stringevi La tua mano Nella mia Bella La vita Dicevi tu E un po' Mignosa E va con tutti Sì però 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 Proprio sul meglio Ti ha detto Ti ha detto no Se tu ci credi Ti dice sì Io credo di sì Certo non si può avere tutto Però Anche quando Sembra che non ti dia qualcosa Tu Queste cose me le ha insegnate mio padre Cioè lui è Veramente molto Anche se oggi è la festa della mamma Tanti auguri a tutte le mamme Però Ho nominato il mio papà Anche la tua mamma Che però è a Londra Mi hai detto Oggi stanno tornando Per cui non ti vedono No Mi perdo la critica Dell'ultimo minuto Perché lei ti critica Mia madre Eh no Mia madre mi dice Senza veli Quello che Non va Ma sei ingrassato un po' Ma È così Senti cantiamo Sì dai Mi regali un momento tuo E poi ricominciamo Te lo regalo con tutto il cuore Amore Io vado dal tuo pianista Vicino lì Grazie mille Mi metto dai Grazie mille Lo presenti? Oh Presento Eh Piacere Signori e signori Stacca le manine dal pianoforte Piacere Piacere Rimasto lì con le mani Pronto Tanto piacere Il mio compagno di musica E anche di tante Scorribande di vita Ma il tuo fidanzato? No Scorribande di vita Scorribande di vita Sarebbe? Eh concerti Spogliarelli Giusto Spogliarelli? Ragazzi c'è una risa Una rosalba che non conosco Spogliarelli? È diventato tutto rosso Morello Giuseppe mi dispiare Scusa Giuseppe No va benissimo Che combinate? Ah dopo i concerti Una camomilla Ma chi c'è crede? Vabbè rimetti Guarda lui è pronto Lui non vuole sapere nulla Lui è pronto Per attaccare Vai Arisa Grazie Mara Giuseppe Barbera E la grande orchestra Di Domenica I Non basta un raggio di sole Un cielo blu come il mare Perché mi porta un dolore Che sale e che sale Si ferma sulle ginocchia Che tremano E so perché Ma quando arriva la notte E resto sola con me La testa parte e va in giro In cerca dei suoi perché Nei vincitori Nei vinti Si esce sconfitti a metà La vita può allontanarci L'amore poi continuerà Bene facciamo progetti Per questa nostra vita Che ha tanti difetti A volte va in salita Ma in due la fatica Diventa circostanza Non è razionale È un quadro che ha dipinto Non ho paura mai Grazie Io non credo nei miracoli Meglio che ti liberi Meglio che ti guardi Lì dentro c'è Quel vuoto che non sai Che poi non dici mai Che brucia nelle vene Come se Il mondo è contro te E tu non sai perché Lo so me lo ricordo bene Io sono qui Per ascoltare un sogno Non parlerò Se non ne avrai bisogno Ma ci sarò Perché così mi sento Accanto a te Viaggiando contro vento Risolverò Magari poco o niente Ma ci sarò E questo è l'importante Acqua sarò Che spegnerà un momento Accanto a te Viaggiando contro vento Viaggiando contro vento Viaggiando contro vento Grazie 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 Mara Grazie Giuseppe Super orchestra Grazie mille Che brava che sei Che brava che sei Grazie Grazie a tutti Vabbè Grazie Grazie mille Facciamone un'altra Sì dai Facciamone un'altra Facciamone un'altra Quello che vuoi Vai Facciamone una canzone Che non abbiamo mai fatto Sì vai Mai fatto Neanche tu e io Mai mai Un'improvisazione reale Vai Riccardo come dicevamo Quella canzone lì C'è gente C'è gente Che ama Mille cose Tutto il bene E tutto il male E tutto il male del mondo Io che amo solo te E non ti perderò E non ti perderò Non ti lascerò Per cercare nuove avventure E basta però Non si perde per le strade del mondo Io che ho avuto Solo te Io non ti perderò Ti regalerò Quel che resta Della mia Gioventù Grazie mille a tutti Allora mandiamo un filmato Vediamo un altro Vediamo 2015 Che cosa hai fatto Hai sfidato il Montebianco Sei una Spericolata Una ragazza Spericolata Infatti sono uscita Dopo una settimana Ah ecco Però voglio bandare Questa immagine qua Perché è troppo Troppo Particolare Oddio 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 Wow Vai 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 Aspetta Brava brava Vai così vai Tieni la distanza Ross Vai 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 Non le fai più queste cose però Mi piacerebbe tantissimo farlo Davvero? Sì sì Non in versione televisiva Però mi piacerebbe tanto Fare queste esperienze Per Rosalba Estreme Per Rosalba Per arrampicarmi Fare del movimento In mezzo alla natura È molto bella come cosa È una fantastica Invenzione per fare un reality Ah sì lo faresti? Ma vediamo adesso Lo vogliamo fare insieme qualcosa? Volentieri Perché non ci pensiamo? Guarda io Cosa potremmo fare noi due? Pechino Express Mamma mia però È che ne so Bisogna Telma e Louise Sai che lo ricordi il film? Che non esiste però Sì sì ok Noi due in giro per il mondo In America Con una macchina Gli uomini li lasciamo qui Sì Un bel reality Lo proponiamo? Ad assaggiare la cucina? Tutto Posso insegnare posso insegnare quello che so Ma più che insegnare la cucina Accentare mi piacerebbe assaggiare Eh però scusa eh Andare in giro per assaggiare le cucine tipiche Fare il bagno da qualche parte Cioè far vedere nei posti cosa si può fare Il programma di viaggi allora Sì lo costo Lo costo Allora proponiamo che noi siamo disponibili a Risa e Mara Vediamo se Telma e Louise Telma e Louise In giro per il mondo Però stiamo via mesi eh Non torniamo più Torniamo quasi più Un reality in giro per il mondo Insomma potrebbe essere un reality di avventure Ecco Noi due in giro per vari paesi Usanze, costumi, cibi e curiosità, mercatini Noi siamo su piazza Chi vuole si faccia avanti Noi siamo su piazza in tutti i sensi Prego Mi piacerebbe molto Allora Una nuova Rosalba in città È l'ultimo tuo lavoro Diciamo l'ultima tua fatica Singolo sì Sei contenta? Sei soddisfatta? Beh sono molto contenta anche perché Ci siamo lasciate l'ultima volta Che stavo per iniziare un tour nei club Che è andato bene È andato benissimo E adesso proseguiamo E vediamo che cosa succederà d'estate Poi proseguiremo Proseguiremo Finché vita ce n'è Vediamo Sei piena di impegni Perché ho parlato col tuo manager Ti volevo invitare a un premio importante Che è il premio Bia Giovanni Che presenterò io insieme Al mio adorato amico Alberto Matano Ma tu il 22 giugno sei impegnata Per cui liberati Così vieni a Sorrento E stiamo insieme E assaggiamo la cucina di Sorrento Cominciamo già Cominciamo il nostro reality a Sorrento Allora adesso cosa ci fai sentire? Una nuova Rosalba in città Ok Arisa I love you I love you too Perché noi dobbiamo parlare anche l'inglese Se no donnamo Certo I love you too I love you Arisa Una nuova Rosalba In the city I love you too I love you too I love you too I love you too La faccia stanca Quella di chi non la farà franca Tu mi guardi e mi chiedi Cosa siamo io e te Scusa Lo so che siamo stati bene Succede spesso Ma sai che non conviene Cambiare tutto adesso Solo per questo E usa Più cura nelle cose che dici Lo so che siamo amanti Ma siamo anche amici Andiamo avanti Solo se siamo felici Se mi petti e poi non mi ritrovi Accendi la radio e comi qua C'è un nuovo fiore Un nuovo arcobaleno Una nuova Rosalba in città Se mi petti e poi non mi ritrovi Accendi la radio e comi qua C'è un nuovo fiore C'è un nuovo fiore Un nuovo arcobaleno Una nuova Rosalba in città Siamo in una stanza Stretta come il tempo che ci avanza Per amarci senza chiederci perché Non sono una bugiarda Ma ti dico che sto bene adesso Guarda E solo che l'abitudine Non fa per me Oggi Ho deciso di cambiare strada E venire lo stesso Poi mi sono persa Nella mia testa Mi sono ritrovata Meglio così Abbasso la guardia Non ci penso più Se ci sei tu Che mi aspetti Che ti innamori Anche dei miei difetti Se mi petti e poi non mi ritrovi Accendi la radio e comi qua C'è un nuovo fiore Un nuovo arcobaleno Una nuova Rosalba in città Se mi petti e poi non mi ritrovi Accendi la radio e comi qua C'è un nuovo fiore Un nuovo arcobaleno Una nuova Rosalba in città Una nuova Rosalba in città Se mi petti e poi non mi ritrovi Accendi la radio e comi qua C'è un nuovo fiore Un nuovo arcobaleno Una nuova Rosalba in città Speriamo Grazie Grazie mille Mara Grazie Rosalba A presto I love you I love you too Arisa Domenica Il Grazie al tuo gruppo Se ce lo vuoi presentare Jason Runei Ciao E Johnny Barbera Benvenuto Grazie di essere qua Giuseppe mi raccomando Grazie Mara Grazie a tutti Grazie di cuore Viva Domenica Il Arisa